Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Luca. In quel tempo Gesù passava insegnando per città e villaggi, mentre era in cammino verso Gerusalemme. Un tale gli chiese: Signore, sono pochi quelli che si salvano? Rispose loro: sforzatevi di entrare per la porta stretta, perché molti, vi dico, cercheranno di entrare, ma non ci riusciranno. Quando il padrone di casa si alzerà e chiuderà la porta, voi, rimasti fuori, comincerete a bussare alla porta, dicendo: Signore, aprici. Ma egli vi risponderà: non so di dove siete. Allora comincerete a dire: abbiamo mangiato e bevuto in tua presenza, e tu hai insegnato nelle nostre piazze. Ma egli vi dichiarerà: non so di dove siete. Allontanatevi da me, voi tutti operatori di iniquità. Là ci sarà pianto e stridore di denti, quando vedrete Abramo, Isacco, Giacobbe e tutti i profeti nel regno di Dio, e voi invece cacciati fuori. Verranno da oriente e da occidente, da settentrione e da mezzogiorno, e sederanno a mensa nel regno di Dio. Ed ecco, vi sono ultimi che saranno primi, e vi sono primi che saranno ultimi. Parola del Signore. Un famoso studioso svizzero, teologo svizzero, un po' di anni fa, mi ricordo che ero ancora un giovane studente, aveva sostenuto in un piccolo libro prezioso, molto bello, che nella vita esistono molti casi importanti. Per esempio, faccio un esempio: si sposa il figlio, è un caso importante. Ti ammali, è un fatto importante. Muore qualcuno, è un fatto importante. Sono molti. A volte sono casi anche tragici, dolorosi. Ma, diceva quello studioso, e aveva ragione, esiste un solo caso serio. Cosa vuol dire caso serio? Una di quelle cose che esigono per affrontarlo tremenda serietà, che tu non puoi prendere su così a qualche modo, perché rischi parecchio. E il caso serio della vita qual è? Attenti, la possibilità, che purtroppo tutti noi corriamo questo rischio, la possibilità che noi abbiamo di sbagliare tutto e di rovinare la vita nostra e degli altri. Ma a tal punto di sbagliare, a tal punto che Dio, che è nostro Padre, quando ci incontra dica: ma tu chi sei? E quello sarebbe il disastro totale. Può succedere questo? Evidentemente sì. E guardate che è l'unica cosa veramente seria che esiste. In altre parole, quella cosa di fronte alla quale noi dovremmo ogni tanto sederci e dirci: ma non sarà che io sto sbagliando tutto? Lo dico perché nella mia vita ho fatto molti sbagli e ho incontrato gente che ne ha fatti molti, ma ho incontrato anche qualcuno che nella vita ha scelto, non so perché, di rovinare la vita a se stesso e a tutti quelli che erano attorno a lui. E guardate che questa qua è la disgrazia più grande che esiste. Dopo, vabbè, ci saranno gli psicologi che fanno il loro mestiere, che ti diranno che tutto questo è avvenuto perché lui ha avuto un papà così, una mamma così.
tu che te vuoi? Ma il problema è quello. Non vi è mai capitato, a me capita, sono un prete, al cimitero, che qualcuno ti dica, chi è quello lì, signore, è suo marito? Sì, lì sta avvenendo che lei. Ma perché? Me ne ha fatte vedere così tante? Ecco il problema della vita, guardate che è il problema vero, è quello lì, caso serio. Ed è talmente serio questo caso, che io mi ricordo, ve l'ho già detto, ve lo ripeto, scusate se ve lo ripeto ancora una volta a costo di stancarvi, che mia mamma da ragazzino mi diceva: piuttosto che vederti rovinare la vita tua e degli altri, preferisco venire al tuo funerale. Così è, testuale. Era il motivo per il quale una volta, per esempio, faccio un esempio, ascoltatemi i genitori perché sono cose importanti. I genitori, sapendo che il rischio era grande nell'educazione dei figli, cercavano l'alleanza di tutti. Cosa vuol dire l'alleanza di tutti? Dicevano al prete: aiutami a educare bene mio figlio, tienilo d'occhio. Lo dicevano al maestro, lo dicevano all'allenatore di calcio. Adesso se appena il maestro o la maestra si azzarda a dire qualcosa al pargolo, parte la denuncia. Cosa siamo diventati noi altri non sappiamo. Ma il caso serio è quello lì. E guardate che questo caso non è così peregrino. Quando qualche anno fa quella ragazzina di Brembate, che tutti conosciamo, la Iara, è stata trovata morta in un campo, io la prima cosa che ho detto: poveretta la famiglia di quello che ha ucciso la ragazzina. Meglio essere della famiglia di Iara che l'altra. In altre parole, ci sono cose che sono talmente spaventose che lì, in quelle cose lì, tu rischi veramente di buttare via la tua vita e la vita degli altri. Pensate a quel pazzo che ha preso il camion e è andato sul viale di Nizza e ha tirato sotto 70-80 persone. Io non lo so come si sarà presentato di fronte al Padre Eterno. Certo non gli avrà mica detto che era bravo. E il rischio, questo rischio c'è per tutti e nessuno è esente. Ecco perché una volta, ascoltatemi, i preti, anche a costo di farsi proprio antipatici, con quella veste lunga, con quel tono di autorità, con quel tono sempre di rimprovero, però ti mettevano in guardia, ti dicevano: ehi, stai attento, stai attento, che rischi. E il rischio è il peggiore che si possa succedere. Oggi la gente non crede più a nulla, pensa, e non sono pochi a pensarlo, credetemi, perché ho parlato con molte persone, con tante. C'è qualcuno che pensa che se la scampa da questa vita, cioè che se fa lo stupido e alla fine non la paga qua, tanto dopo morto non c'è più niente, è andata bene. No, non è andata bene, dopo c'è tutto, Dopodiché ti fai crunch. E quando dovrei fare i conti, la prima cosa che ci dice il Vangelo di oggi, straordinario questo: nessuno potrà andare su dal Padre Eterno a dirgli: guarda Padre Eterno che io mi chiamo Papa Bergoglio o Papa Francesco. E lui gli dirà: a me che tu sia Papa non mi interessa niente. Anzi, è un aggravante per te. Vediamo come ti sei comportato. In altre parole, conta solo quello che fai. Ecco perché la nostra vita è un caso serio. Ecco perché dobbiamo giocarcela bene. Ecco perché non dobbiamo
dobbiamo fare gli stupidi. Altrimenti siamo come quel mio ospite straniero che c'è lì, che manda all'ospedale uno e dopo averlo mandato all'ospedale gli va a dire: non ti sarai mica offeso, certo te il copet non sarai mica offeso, ma dico sei scemo, ma lo so io, sei pazzo. Giocano loro. E quando il guaio è fatto si continua a giocare, perché tanto il Signore è buono. Calma, Il Signore sopporta tutto. Ma sopporterà che tu tratti male qualcuno che è innocente? Quell'immagine di quel bambino tutto impolverato, quella stella di Cetina, tutto insanguinato che ha messo sul sedile della Croce Rossa, è un atto di rimprovero spaventoso per tutti. È un atto di accusa per tutti. Perciò il caso serio della vita è quello lì, è quello lì. Attento come giochi la vita. Genitori, non mollate mica coi vostri figli. E per favore, su da bravi, dai, permettete che ve lo dica, i vostri figli sono nati tutti col peccato originale. Vuol dire che non sono poi così bravi. Non difendeteli troppo. Aiutateli a diventare più buoni. Perché non si illudono di essere chissà che cosa. Anche perché, avete visto le Olimpiadi in questi giorni, per arrivare a correre in 9,8 invece che in 10 come ha fatto uno, occorre allenarsi 365 giorni all'anno, 5 ore al giorno. Non si nasce campioni, si diventa. E allora anche nello spirito, se vuoi diventare un grand'uomo, la prima cosa è quella lì. La strada è in salita, è stretta, è difficile e si passa uno per uno. E in secondo luogo la porta è angusta. Vuol dire angusta e ci si passa appena di costa. Qui non c'entra niente il fisico. Uno può pesare anche 200 kg, può passarci da quella porta. Non è quello. Qui quello che c'entra, ha detto anche stamattina il Papa, è la superbia. La superbia gonfia, l'orgoglio gonfia. E quando tu sei gonfio non passi. Ecco perché per la porta possono passare i bambini, perché i bambini sono piccoli, passano dappertutto, ma anche perché sono umili, sono buoni, sono fiduciosi, sono innocenti. E noi dobbiamo diventare come loro. Perciò il discorso di oggi è un discorso che fa appello a tutta la serietà della vita cristiana. Noi non dobbiamo, credetemi, noi non dobbiamo prendere troppo alla leggera tutto. Permettete che vi racconti questa cosa qua. Quegli stranieri che tanti giustamente, magari non so, gli danno fastidio, guardate anche quelli che sono nei campi dove vengono assistiti, dove si dà loro 38 euro al giorno che poi non li prendono loro, ma lasciamo perdere. E se uno di loro sgarra, è fuori. A me ne è arrivato uno mi sono assentato 3 giorni, mi ha buttato fuori. E adesso sei sulla strada. E che più ne avuto? Guardate che i nostri sono protetti. Questi qua pagano tutti gli sbagli che fanno. Tutti. E tutte le sere io devo mandar via quelli che arrivano qui dicendo posso dormire qua, posso fermarmi qua, sono troppi, non ce la faccio più, ho tutto pieno.
Dio è misericordioso, però non bisogna abusare della forza di Dio, della misericordia di Dio. La cosa che noi dobbiamo capire in questa messa, e vorrei mandarvi a casa sereni, anche però con un po' di meditazione dentro la vostra mente e nel vostro cuore, qual è? Ragazzi, lo dico ai più giovani, ragazzi, di vita ce n'è una, basta. Una. Va spesa bene. Avete 20, 30, 50, 90, 100 anni. Oggi la vita si è prolungata. Spendeteli bene. Fate le cose giuste. E voi genitori, tirate su dei figli che siano in gamba. Io mi ricordo mio papà, mia mamma, scusate se ve li nomino spesso, ma mi dicevano sempre: non tollero che tu possa fare qualcosa di male agli altri. Pensate anche per quanto riguardano i preti, qualche prete che scandali che ha fatto, rovinando la fiducia delle persone, è spaventoso. E vabbè, ma tutti siamo deboli, calma, certe cose, se sei deboli fatti aiutare. Ma il rischio è quello. Il caso serio della vita non è che io abbia un tumore, spero di non averlo, arriverà il momento che ce l'avrò, amen. Ma il caso serio della vita è questo: sto buttando via la vita o la sto vivendo bene? Sto aiutando questa gente o la sto danneggiando? Sto facendo il mio dovere o sto facendo il contrario? C'è solo una possibilità. La possibilità di sbagliare tante volte, ma sempre di ripartire e di ricominciare. Non voglio dirvi molte cose di più. Questo è già abbastanza. Però ognuno ci mette dentro tutte le sue possibilità. E una cosa, ascoltatemi bene, gli sconti fateli agli altri, ma non a voi stessi, né? Perché il commerciante che fa sconto a se stesso rovina il proprio negozio. Deve essere rigoroso con le cose. Siate seri. C'era un famoso comico intelligente, il tipo Achille Festa Campanile, che diceva sempre: la situazione in Italia è grave, ma non è seria, appunto. Deve essere seria questa situazione, perché c'è di mezzo la nostra salvezza, la salvezza del mondo, la salvezza di tutte le persone, la salvezza di chi vogliamo bene, l'educazione dei figli, il meglio di tutti. E su queste cose non si scherza. Possiamo ridere e scherzare su tutto, su questo assolutamente no.